Nemus è un progetto che ha una vita piuttosto lunga, bisogna risalire di quasi 20 anni indietro. Nasce da un'osservazione fatta viaggiando un po' in giro per il mondo, soprattutto in Giappone. Da lì è partita l'idea di recuperare il rapporto tra la manualità dell'artigiano e il materiale, in questo caso il legno. Il nome è una parola latina che significa la parte sacra del bosco, è l'origine del concetto di luogo di meditazione che poi ha portato a costruire templi, cattedrali, eccetera. Quindi esiste in natura un luogo in cui la luce penetra nel bosco e lì ci sono, diciamo così, le persone che in qualche modo si mettono in rapporto con la natura. Gli alberi vengono sezionati longitudinalmente, non a fette di salame per intenderci. I tavoli è l'impiego più diretto, più immediato, è la trasformazione in funzione di un oggetto che quasi si trova, come dire, in natura. L'origine di questa sperimentazione è la falegnameria giapponese, cioè all'uso del materiale anche come elemento, diciamo, di costruzione, come giunto, come interconnessione tra diverse superfici. Recentemente è chiaro che la possibilità di utilizzare la resina come elemento di connessione di tavole molto ma molto diverse tra di loro per forme naturali e non corrette attraverso l'intervento di strumenti di taglio, in qualche modo ci aiuta a recuperare la forma originale del legno. E quindi, nonostante sia, come dire, un materiale sintetico e totalmente diverso per la sua origine, però ci permette di valorizzare la forma naturale. L'idea è quella di ricostruire una comunità intorno al lavoro di falegnameria, cioè recuperare la tradizione artigianale, in questo caso di un territorio che sta vicino a Parma, professionisti, ma intorno a loro stiamo cercando di aggregare anche dei giovani che sono interessati ad apprendere, diciamo, un'arte, un mestiere che sta scomparendo. L'artigiano è in qualche misura anche un artista anonimo, un artista che non ha nome e cognome con cui firmare un prodotto, ma è qualcuno che però sa anche interpretare, oltre che le regole del mestiere, anche la materia con cui lavora. Sono pezzi unici. Questo rende difficile la commercializzazione secondo gli schemi tradizionali, perché gli standard sono quelli che definiscono il prezzo, che definiscono le regole di trasporto, di imballaggio, di stoccaggio, eccetera. Da questo punto di vista sono paragonabili, senza voler fare della retorica, delle opere d'arte.